Laudato sii, mi Signore, per sor acqua, la quale è molto utile, et umile, et preziosa, et casta. L'attore, regista, insegnante di teatro Vito Lo Priore ha curato i testi dello spettacolo Acque, andato in scena in Piazza Umberto di fronte all'Ateneo di Bari in occasione del Festival dell'Acqua. Un omaggio a questa città, in questa ricorrenza, un omaggio all'acquedotto pugliese, un omaggio alla storia, alla magia che è passata attraverso i suoi testi, che sono stati interpretati dall'attore Sergio Rubini e da lei sul finale. Sì, è un'esperienza veramente esaltante, avere il privilegio di poter scrivere intanto i testi per l'occasione, no? E quindi avere la possibilità di cercare anche informazioni che in prima persona assolutamente ignoravo rispetto alla storia dell'acquedotto pugliese, che ha scatenato un vero e proprio fenomeno di modernità, no? Una rivoluzione di civiltà per la nostra terra, per la Puglia, che da sempre ha sofferto storicamente la mancanza, ecco, la scarsità dell'acqua. Potermi confrontare con un maestro come Sergio Rubini su quello che ho avuto la fortuna e il privilegio di scrivere è stato emozionante, ecco, umanamente veramente molto, molto forte come esperienza. E poi la possibilità di leggere questo ultimo brano scritto diciamo in rima e in assonanza, come è mia abitudine, insomma una bella sfida. Si è passati dal mito di Poseidon, si è passati attraverso la storia dell'acquedotto pugliese nella ricorrenza ultracentenaria e si è arrivati appunto a questa poesia in rima. Qual è l'emozione più grande nel comporre? Passare attraverso le tematiche dell'acqua tout court, dalla necessità all'abbondanza, al problema della sovrabbondanza. Perché l'acqua, come dire, è nella sua incarnazione più feroce di forza della natura, si porta presso questo carattere devastante, per cui, come dire, passare dalla scarsità e dalla necessità dell'acqua alla sua sovrabbondanza. E poi citare in ultimo, ecco, l'ode di San Francesco, che la definisce come, no? Casta, pura e umile, bellissimo.